Troisi, scusa, Massimo Troisi, scusa eh ti disturbo ma eravamo d'accordo per un'intervista L'indalvista? A quest'ora, sì Ah l'indalvista? L'intervista, sì L'intervista, quindi non ti dispiace? No no, non stai caro No, io si va aspettando Tu sei il scefo La bambina dice che io ho il complesso nella testa Mi fosso di, quando è il complesso? Tu tiene l'orchestra intero, capo, vabbè Tu, vabbè, tu hai fatto qualcosa Mammina! Oh, bella mammi Get you a furtcivete e me i come... Mammina! Mamênina! Mamma mia! tu hai fatto Unha Pawdomona